Molti anni fa, un vecchietto e una vecchietta vivevano in una capanna ai margini del bosco. Un giorno la vecchietta decise di fare una sorpresa al vecchietto, decise di preparare un delizioso bambino di pan di zenzero. Prima di tutto, tagliò la pasta nella forma giusta e la mise su un foglio da dolci. Poi aggiunse dei gommini come occhi, un cuoricino di zucchero come bocca e delle uvette come bottoncini. Che grazioso bambino di pan di zenzero sarebbe saltato fuori! Quando ebbe finito di fare il bambino di pan di zenzero, lo mise nel forno per cuocerlo. Presto il profumo del pan di zenzero riempì la cucina. Dopo un po', la vecchietta aprì la porta del forno per vedere se il bambino di pan di zenzero era cotto. Ed ecco che il bambino saltò fuori dal forno. La vecchietta non credeva ai propri occhi. Il bambino di pan di zenzero scappò in cortile dove il vecchietto stava lavorando. E mentre correva, cantava. Con lo zenzero impastato sono stato trasformato, son così veloce, sai, non mi acchiapperanno mai! Il vecchietto e la vecchietta corsero dietro al bambino di pan di zenzero, ma non riuscirono a prenderlo. Correva troppo veloce. Poco dopo, il bambino di pan di zenzero arrivò in un campo dove alcuni contadini raccoglievano delle mele. «Guardate!» dissero. «Un bambino di pan di zenzero appena sfornato! Sarà un ottimo spuntino!» E poi gridarono «Fermati! Vogliamo mangiarti!» Ma il bambino di pan di zenzero continuò a correre, cantando «Con lo zenzero impastato sono stato trasformato, son così veloce, sai, non mi acchiapperanno mai! Due vecchietti mi han rincorso, ma nessuno fermarmi potrà! E anche da voi al fin scapperò come il vento, correr saprò!» I contadini gli corsero dietro, ma non riuscirono a prenderlo. Correva troppo veloce. Poco dopo, il bambino di pan di zenzero passò vicino ad alcuni mietitori che tagliavano il grano. «Guardate!» esclamarono. «Un bambino di pan di zenzero! Che buon festino potremmo fare!» E gridarono al bambino di pan di zenzero. «Fermati! Vogliamo mangiarti!» Ma il bambino di pan di zenzero passò loro davanti cantando «Con lo zenzero impastato sono stato trasformato, son così veloce, sai, non mi acchiapperanno mai! Mi han rincorso i contadini e due vecchietti, ma nessuno fermarmi potrà! E anche da voi al fin scapperò, come il vento, correr saprò!» I mietitori gli corsero dietro, ma non riuscirono a prenderlo. Correva troppo veloce. Poco dopo, passò vicino a un gatto disteso al sole. Il gatto iniziò a leccarsi i baffi. «Miau! Un bambino di pan di zenzero sarebbe un pranzetto meraviglioso!» pensò facendo le fusa. E gli gridò «Fermati! Voglio mangiarti!» Ma il bambino di pan di zenzero gli passò davanti e correndo cantava. «Con lo zenzero impastato sono stato trasformato, son così veloce, sai, non mi acchiapperanno mai! Mi han rincorso i mietitori, mi han rincorso i contadini, anche due vecchietti mi han rincorso, ma nessuno fermarmi potrà! E anche da te al fin scapperò come il vento, correr saprò!» Il gatto corse dietro al bambino di pan di zenzero, ma non riuscì a prenderlo. Correva troppo veloce. «Corri, corri!» Il bambino di pan di zenzero passò vicino a un cane, intento a masticare un osso. «Fermati, fermati!» abbaiò il cane. «Voglio mangiarti!» Ma il bambino di pan di zenzero gli passò davanti e passando cantava. «Con lo zenzero impastato sono stato trasformato, son così veloce, sai, non mi acchiapperanno mai! Mi ha rincorso un gattino, mi ha rincorso i mietitori, mi ha rincorso i contadini, anche due vecchietti mi ha rincorso, ma nessuno mi fermerà! E anche da te al fin scapperò come il vento, correr saprò!» Il cane corse dietro al bambino di pan di zenzero, ma non riuscì a prenderlo. Correva troppo veloce. Dopo un po', il bambino passò davanti a un maiale che stava scavando nel fango in cerca di qualcosa da mangiare. «Fermati!» grugnì il maiale. «Hai proprio un profumino delizioso e io voglio mangiarti!» Ma il bambino di pan di zenzero passò davanti al maiale cantando. «Con lo zenzero impastato sono stato trasformato, son così veloce, sai, non mi acchiapperanno mai! Mi han rincorso il cane e il gatto, mi han rincorso i mietitori, mi han rincorso i contadini, anche due vecchietti mi han rincorso, ma nessuno mi fermerà! E anche da te al fin scapperò come il vento, correr saprò!»